hai visto quel cane in grano c'è seguito per tutti te? io sto mangiando i peli Andrea bambini vieni sono spi la destra creare la stessa c'è 儲iz piu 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 5 6 7 8 8 8 Grazie a tutti. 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 Andrea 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andrea Grazie a tutti. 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 Andrea. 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 oi andy gira di andrea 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 e? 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 9 9 9 9 10 Buongiorno! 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 Buongiorno. Buongiorno! Buongiorno! lazy Aclee Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 rendrya. Ja. Ciao. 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 Yeaaah. è stata bella però è stato bella non sei la cosa è stato bella che è stato bella che è stato bella che appa qui si Questa è qua Via Via Attenzione a quello Quanti anni ha il bambino? Due anni e mezzo Due anni e mezzo Fede se togli la mano per un secondo Occhio Cosa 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 Sono come? come? liberi Non so. E' un po' di nuovo, come va? Come va? Come va? Come va? Come va? Io mi sono lavorato. Mi sono lavorato? Mi sono lavorato. Mi sono lavorato. Mi sono lavorato. Vienesci. Sì. Sei tu? A sua figlia? Ferma! No! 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 leggere no al luogo no cosa vuoi fare mamma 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 è dolce mamma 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 bravo stai filmando bravo l'hai filmato zio che se no è solo tempo perso bravo un'altra quando dice che lui la vuole fare un'altra oh mi rega nel nero bravo andrea andrea non l'hai fatta andrea viene tutta andrea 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 ok andrea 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 marika scendi e sotto Eccolo! Guardami, ci vai! Ecco! Andrea, Andrea Andrea Eccolo Sennò se ne va il trenino Ciao Un altro Miriam Un piccolo in zi Ma arriva Nu sei brut Andrea Te lo faccio io la foto Un altro Miriam Grazie Chau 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 Grazie a tutti